Ciao nonna, come stai? Ma che buona Questa dolce droga Dove sei fumata ma è impazzita Ma che buona questa dolce droga Oddio, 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 non mi direi che adesso è in vista con un signorino Ma che buona Nonna! Io non sono la nonna Io sono... Oltre signorina Old signorina Ma ti sei bevuta il cervello Sono una trapper E adesso vi presento il mio singolo E come si chiama? Ha un titolo poetico Pieno di significato Intellettuale E cioè? Ah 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 Eh? Ah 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 Ma... Ma sentiamo questo singolo intellettuale Ah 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 Bevo il prodo, bevo il prodo Uh la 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 Mangia tutto secco stretto La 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 Oh ti schiaffetto sul culetto Oh ohah ah ah ah... Mangia mangia tagliatele un uguale E anche tante mortavele Cucucucu cucucucucu Cucinò la mia pastina Nananana Prendo la cardio workerina Uuuu no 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 non sono in città ai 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 no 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 si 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 signorina si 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 e allora vi è piaciuta ma cosa ho fatto ma era bella la canzone dai su andiamo uno due Grazie a tutti. Grazie a tutti.